In circa 40 anni di carriera artistica, Fabrizio De Andrè ha pubblicato 16 album, quasi tutti premiati come miglior album dell'anno dalla critica specializzata. De Andrè, definito in precedenza piccolo borghese arrabbiato da poltrona, disse di sé Sono un anarchico nato in un ambiente borghese, ma per fortuna sto diventando sempre più anarchico, vuol dire che sto guarendo.